Adesso invece chiedo a te, di tutte le canzoni di Sanremo, qual è la tua canzone di Sanremo? La mia canzone di Sanremo è un inno alla meraviglia dell'essere donna ed è quello che le donne non dicono di Fiorella Mannoia Ce la canti? No, per rispetto a lei Un accenno Dada Siamo così E' difficile spiegare Certe giornate amare Lascia stare Tanto ci potrai trovare qui L'Oriana L'Oriana Io sono una vittoria a Firenze Vini serie di Marco Turco su Rai 1 16 e 17 febbraio Non perdetela per niente al mondo Grazie Grazie a te Un'altra bella vittoria Grazie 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 Grazie.